Asta la vista Asta la vista Di ghiaccio, confidenza, musica del cuore e la storia di Gatto Nero Non potete mancare Benvenuto, accomodati Sei nel salotto di Asta la vista Asta la vista Azione Uno, due, tre, quattro, cinque, sei Oddio, scusa Scusa Ho avuto un'immagine mentale No, convento Grazie